Benvenuti di nuovo su Segreti Turchi. Prima di cominciare, ricordate di mettere like, lasciare un commento e iscrivervi al canale. Se volete sostenerci ancora di più, potete cliccare sul pulsante Unisciti. La storia di oggi ci trascina tra emozioni che non smettono di vibrare, ricordi che ritornano e malintesi che crescono come ombre al tramonto. Parleremo di due nomi che il pubblico non ha mai veramente lasciato andare, Alp Navruz e Alina Boz. Per anni, non sono stati soltanto una coppia sullo schermo. C'era qualcosa di più, una sintonia rarefatta che ha convinto milioni di spettatori che tra loro, oltre alla recitazione, scorresse un'energia autentica, difficile da definire e impossibile da ignorare. Anche quando i loro progetti comuni sono finiti, quel filo invisibile che li univa agli occhi dei fan non si è mai spezzato del tutto. Poi, all'improvviso, tutto è cambiato. Dopo la messa in onda di un episodio potente della nuova serie di Alp, episodio carico di scene intense con la sua nuova partner di scena, i social sono esplosi. Quella che sembrava la solita conversazione post-puntata si è gonfiata come una tempesta estiva e, nel giro di poche ore, si è trasformata in un'ondata di teorie che evocavano un triangolo emotivo tra Alp, la collega e, inevitabilmente, Alina. Le speculazioni sono cresciute in fretta. Così in fretta che il team di Alp ha deciso di intervenire con un messaggio netto, asciutto, quasi chirurgico. Alp fa il suo lavoro. Quello con Alina appartiene al passato. Il tono era chiaro, i confini segnati con una riga scura. Eppure, invece di spegnere il fuoco, quell'affermazione ha aggiunto altra benzina. Pochi giorni dopo, Alp è stato intercettato all'uscita da una riunione di produzione. I microfoni lo hanno assediato di domande e lui, con la calma che lo contraddistingue, ha detto solo questo: faccio ciò che amo. Tutto il resto appartiene a ieri. Non ha smentito. Non ha specificato. E, come spesso accade in questi casi, il silenzio ha parlato più forte di qualsiasi discorso. Ha creato spazio. E nello spazio, i fan hanno iniziato a disegnare i loro scenari, i loro finali alternativi, le loro cicatrici ancora vive. A complicare le cose, è apparso online un video trafugato dal dietro le quinte. Nelle immagini, Alp era in piedi con il copione in mano, accanto a lui, la sua nuova partner di scena, e tra i due un sorriso sfuggente, leggero come un lampo. Un gesto minimo che il web ha trasformato in tempesta. C'era chi sosteneva che quel sorriso tradisse verità più profonde, chi lo archiviava come un gesto quotidiano su un set. In entrambi i casi, la gente parlava e parlava. E ogni parola aggiunta si moltiplicava, riverberando come un eco che non si spegne. Nel frattempo, senza dire una parola diretta, Alina ha fatto ciò che spesso sanno fare meglio gli artisti: ha lasciato un segno. Ha pubblicato una storia su Instagram, immersa in luci soffuse, con una frase che sembrava una scheggia di canzone: chi se ne va non torna mai. Internet è letteralmente scoppiato. Era un pensiero su Alp. Alludeva alla nuova serie. Riguardava qualcosa di totalmente personale. Nessuno poteva saperlo per certo, ma tutti avevano un'opinione pronta da difendere. La situazione ha ripreso fuoco quando, nella serie, Alp ha interpretato una scena con una lettera, un monologo che ha colpito come un sasso nel lago. La battuta che è diventata virale diceva: ho provato, ma non sono più l'uomo di una volta. Troppo intensa per passare inosservata, troppo vicina a ciò che i fan immaginavano come il suo mondo privato. Gli sceneggiatori hanno dovuto uscire allo scoperto con una dichiarazione pubblica, spiegando che si trattava esclusivamente di recitazione, che quella frase non era un messaggio indirizzato a nessuno del passato di Alp. Ma quando i fan sono emotivamente coinvolti, le note ufficiali scivolano via. Il cuore, si sa, sceglie da solo a cosa credere. Il giorno seguente, Alina ha condiviso la foto di un tramonto dalle tonalità violette e arancioni. Sotto, una frase breve e tagliente come una domanda che non ha risposta: alcune ferite non si vedono, ma si sentono sempre. Ancora una volta, nessun chiarimento. Nessun contesto. Eppure, nel giro di minuti, sono piovuti migliaia di commenti, interpretazioni, consensi e accuse,
carezze e punture, tutto insieme, tutto subito. In parallelo, un'amica vicina ad Alina ha lasciato trapelare che lei, in questo periodo, sta cercando di ricostruire la propria salute emotiva, di proteggere la sua serenità, scegliendo routine più sane e lasciando andare tutto ciò che la destabilizza. Una rivelazione piccola ma capace di cambiare il tono della conversazione. Forse quei messaggi non erano frecce da scagliare contro qualcuno. Forse erano tappe di un percorso di guarigione personale, tenace e silenzioso. Eppure i fan non riescono a smettere di credere a ciò che avevano visto, a ciò che avevano sentito quando Alp e Alina condividevano lo schermo. Quella chimica che in tanti definiscono irripetibile li ha convinti che tra loro fosse scattato qualcosa di più di un semplice accordo professionale. Guardare ciascuno con un nuovo partner, per molti, è come mettere via un romanzo che non volevano finire, un romanzo che avevano fatto loro e in cui avevano investito oltre il dovuto. Fonti vicine ad Alp raccontano che lui porta rispetto per ciò che c'è stato, per ciò che il pubblico ha percepito e amato, ma che quel capitolo, per lui, è chiuso. Si è dedicato a un nuovo progetto con la determinazione di chi sente di dover dimostrare soltanto al proprio mestiere di meritare il proprio posto. Lavora, prova, riscrive, cade e si rialza davanti a una macchina da presa che non fa sconti. Eppure, le voci non si fermano. C'è persino una frase attribuita ad Alina che ha iniziato a circolare, non confermata, quasi un sussurro diventato coro: se il destino un giorno ci farà rincontrare, sarà perché così doveva essere. L'abbia detta o no, i fan vogliono crederci. C'è chi la imprime sullo schermo del telefono, chi la mette in bio, chi la ripete come un mantra. Perché a volte l'idea del destino è un modo per difendere un sentimento a cui non si è pronti a rinunciare. Intanto, le giornate scorrono. Alp gira, studia, si assume il peso di un ruolo che chiede coraggio. Qualcuno lo vede uscire dalla palestra all'alba, qualcun altro giura di averlo incrociato in un bar con il copione pieno di note. Alina compare e scompare come fanno le persone che cercano pace, un set fotografico, un caffè con un'amica, una passeggiata in un parco dove le foglie cominciano a cambiare colore. Non ci sono gesti plateali, non c'è una conferenza stampa. C'è solo l'arte, con i suoi giorni buoni e quelli storti, e c'è la vita, che tende a scorrere anche quando tutti la guardano con il fiato sospeso. L'eco del video dietro le quinte non si placa. Quel sorriso condiviso, in cui alcuni hanno letto la promessa di qualcosa e altri solo gentilezza professionale, torna in loop nei profili fan. Viene rallentato, ingrandito, messo accanto a vecchie scene di Alp e Alina. Si fanno collage, paragoni, deduzioni. Qualcuno scrive: è lo stesso modo in cui sorrideva ad Alina, altri rispondono che i sorrisi somigliano tutti quando sono buoni. Nessuno ha ragione del tutto, nessuno ha torto completamente. Si muovono nella nebbia con la certezza di chi, nella nebbia, sa comunque riconoscere una direzione. È strano come una singola frase possa alterare il battito delle cose. Faccio ciò che amo. Tutto il resto appartiene a ieri e è stata interpretata come una porta chiusa, come un saluto gentile ma irrevocabile. Eppure, c'è chi ha sentito in quelle parole la stanchezza di un uomo che non vuole più essere letto tra le righe, ma solo nelle righe dei copioni. C'è chi ha visto in quegli ieri una carezza al passato, non un colpo di spugna. Le frasi, come i ricordi, cambiano forma a seconda di chi le ospita. Dall'altra parte, chi se ne va non torna mai, non suona come una condanna, ma come una domanda rivolta a sé e al tempo. Ha i colori della sera e l'odore dell'incertezza. Forse Alina ha solo raccolto una rima caduta da una canzone, forse ha guardato il sole scendere nell'acqua e si è lasciata attraversare dal pensiero. Forse il mondo le è piombato addosso, come sempre, e ha deciso che il silenzio, a volte, dice più di qualunque spiegazione. Quando gli autori della serie hanno spiegato che quella battuta di Alp era solo, semplicemente, interpretazione, una parte del pubblico ha tirato un sospiro di sollievo. Un'altra parte, invece, ha sorriso amaramente. Perché ciò che è stato percepito come vero nello schermo resiste più a lungo della verità dei comunicati. È la magia e la trappola dell'immaginario.
È la prova di quanto i sentimenti in scena, quando sono ben fatti, sappiano infiltrarsi nella memoria come una canzone che non smette di suonare. E poi quell'altra frase sotto il tramonto: alcune ferite non si vedono, ma si sentono sempre. Le parole sono semplici, ma dentro c'è un mondo. C'è la fatica di restare in piedi davanti a ciò che fa male senza mostrarlo. C'è il bisogno di prendersi cura di sé senza doversi giustificare. E la voce dell'amica che racconta di routine più sane, di un equilibrio che si ricostruisce un mattone al giorno, ha dato la misura di un percorso privato. Non un messaggio cifrato per qualcuno, magari. Piuttosto, un invito a guardare più in profondità, oltre il luccichio del gossip. Eppure, tra un post e l'altro, tra una puntata e una foto, il pubblico resta lì, sospeso. Da una parte l'idea che sia tempo di andare avanti, dall'altra il desiderio testardo di credere che i fili invisibili non si spezzino davvero, che al massimo si allentino per poi ritrovarsi. È umano. È ciò che facciamo con le storie che amiamo, le difendiamo, le pieghiamo alla nostra speranza, chiediamo al destino di darci la ragione che la realtà non ci concede. Fonti vicine ad Alp ripetono che lui porta nel cuore la gratitudine per ciò che ha condiviso con Alina agli occhi del pubblico, ma che è concentrato sul presente, su un lavoro che lo spinge a superarsi scena dopo scena. Lo si vede tornare sul set anche quando la luce cala, lo si sente discutere di dettagli come se da quei dettagli dipendesse la verità di un personaggio. Ha lo sguardo di chi ha imparato che il mestiere, alla fine, è casa. E che nel rumore di fuori si può anche non abitare. E intanto, le voci continuano. L'attribuzione a Alina di quella frase sul destino persiste come un refolo che non si arrende. Se il destino un giorno ci farà rincontrare, sarà perché così doveva essere. Forse non l'ha mai pronunciata, forse sì, sta in qualche nota vocale affidata a un'amica la notte in cui i pensieri erano più pesanti del cuscino. Ma anche se fosse una frase sospesa nell'aria, senza proprietario, la sua forza è nella possibilità. In quel forse che permette a chi ascolta di non chiudere del tutto la porta della fantasia. Allora ve lo domandiamo, proprio qui, proprio ora. I riverberi del loro passato stanno ancora attraversando il presente oppure è davvero arrivato il momento, per i fan, di sciogliere la presa e affidarsi a nuove storie? Ditecelo nei commenti, perché la vostra voce è parte di questa narrazione collettiva che nasce sullo schermo e finisce nelle nostre giornate. Prima di andare via, lasciate un like, iscrivetevi e, se volete sostenere il canale, cliccate sul pulsante Unisciti. Questa vicenda ci ricorda una cosa semplice e gigantesca insieme. Le emozioni in scena sanno essere così potenti da sopravvivere agli anni, ai cambi di copione, ai ruoli che si intrecciano e si sfilano. Restano, insistono, bussano. Hanno la tenacia delle canzoni che non smetti di canticchiare quando torni a casa. E se Alp e Alina sono entrati così a fondo nell'immaginario, è perché hanno fatto credere a molti che, oltre i riflettori, ci fosse una verità che non si può spiegare, solo sentire. È il privilegio e la fatica di chi vive davanti alla telecamera, sapere che le storie che interpreti diventano un po' di chi le guarda, che i personaggi si allungano come ombre fino a entrare nella vita di tutti, lasciando il segno. Grazie per essere stati con noi. Restate connessi per altre storie come questa, storie che ci insegnano quanto siamo tutti, in fondo, spettatori che cercano un riflesso, attori che inseguono un'emozione, cuori che sperano che il destino, o chiamatelo come volete, faccia il suo giro e, se è scritto, riporti le cose al loro posto. E se non è scritto, ci consegni almeno una scena bella da ricordare. A presto da Segreti Turchi.